Dai ragazzi, è finito il primo tempo Inter-Atletico-Madrid C'è l'intervallo Partita comunque equilibrata Equilibrata Questo possesso Inter sì, però Io ho visto un atletico decisamente un po' in affanno E' un Inter che non Diciamo non ha così tanta profondità Allora, questa volta non voglio Giocare a fare lo sportivo Voglio essere me stesso Anche se io sono sportivo comunque La squadra che spero vinca E lo dico da italiano Lo dico da italiano E lei, sì, sì Spero vinca l'Atletico-Madrid ragazzi Dai, coraggio, bombardatemi gli insulti Cominciate a dirmi quello che volete Però questi qua io li voglio vedere fuori Mi interessa l'Atletico-Madrid Che squadra tifo io? Juventus, d'accordo? Sono juventino e spero vinca l'Atletico-Madrid Va bene? Ora iniziate a bombardarmi gli insulti Su Lens91 Tifa Atletico-Madrid stasera Ok? Va bene? Bella a tutti